un po' come il primo giorno di scuola. Abbracci, sorrisi, certo anche tensioni in merito alla composizione della giunta. Così si è aperto il primo consiglio comunale di Pescara dopo l'elezione di Carlo Masci. Il sindaco si è presentato in consiglio con una giunta momentaneamente monca per il mancato accordo con la Lega, presentati quattro dei membri: Luigi Albore Mascia e Isabella Del Trecco di Forza Italia, Alfredo Cremonese e Maria Rita Paoni Saccone di Fratelli d'Italia. Dopo l'inno di Mameli e la benedizione di Padre Franco, l'avvio del primo consiglio comunale, che ha eletto il suo presidente, Marcello Antonelli della Lega, con i vice Berardino Fiorilli di Amare Pescara e Stefania Catalano del Partito Democratico. Approvata anche la delibera sull'applicazione della rottamazione ter. Visibilmente commosso Carlo Masci durante la lettura del giuramento, seguito dall'applauso della platea. Poi il discorso programmatico. Il primo cittadino ha anche ricordato i sindaci Allegrino e Carlo Pace, il mio mentore. È proseguito citando anche Nino Sospiri, Glauco Torlontano, Carlo Mimola, tra gli altri. Dure le bordate delle minoranze, sia il centro-sinistra che il Movimento 5 Stelle hanno rigirato il coltello nella piaga delle lacerazioni interne alla maggioranza di Masci. Il sindaco ha invece chiesto la collaborazione dell'opposizione e la condivisione dei buoni progetti, spiegando che la giunta non è ancora completa ma nel pieno delle funzioni. Questo governo è già al lavoro, ha concluso il sindaco.